Il volo consiste nello spingere l'aria indietro e in basso. Ottimo! Già sappiamo qualcosa di importante. E perché devo volare? Perché sei una gabbiana? E i gabbiani volano. Mi sembra terribile, terribile che tu non lo sappia. Ma io non voglio volare. Non voglio nemmeno essere un gabbiano, voglio essere un gatto. E i gatti non volano. Non fare a cacca in giro, uccellaccio. Perché mi dice questo? Perché l'unica cosa che sanno fare gli uccelli, la cacca. E tu sei un uccello. Si sbaglia, sono un gatto e molto pulito. Il fatto è che quel sacco di mucchi di pulci ti hanno fatto credere di essere come loro, ma guarda il tuo corpo. Tu hai due zampe, mentre i gatti ne hanno quattro. Tu hai le piume, mentre i gatti hanno il pelo. E la coda? Dove hai la coda? Il fatto è che tu sei tutta matta, come quel gatto che sta tutto il giorno a leggere e a miagolare. Stupido uccellaccio. E sai perché i tuoi amici ti viziano così tanto? Perché vogliono che tu ingrassi. E poi faranno un bel banchetto. Ti mangeranno con tutte le piume. Non hai fame? Ci sono i calamari. Ti senti male? Vuoi che mangi per farmi ingrassare? Perché ti cresca sana e forte. E quando sarò grassa, inviterai i topi a mangiarmi? Da dove tiri fuori queste sciocchezze? Tu non devi ascoltare gli altri. Sei una gabbiana e su questo hanno ragione. Ma solo su questo. Ti vogliamo tutti bene. E ci lusinga il fatto che tu voglia essere un gatto, come noi. Ma sei diversa. E ci piace che tu sia diversa. Ti vogliamo gabbiana. E sentiamo che anche tu ci vuoi bene, che siamo i tuoi amici, la tua famiglia. È molto facile accettare ed amare chi è uguale a noi, ma con qualcuno che è diverso è molto difficile. E tu ci hai aiutato a farlo. Sei una gabbiana e devi compiere il tuo destino di gabbiana. Devi volare. E quando ci riuscirai, fortunata, ti assicuro che sarai felice. E allora i tuoi sentimenti verso di noi e i nostri verso di te saranno più intensi e più belli, perché saranno l'affetto tra esseri completamente diversi. Volare mi fa paura. Quando succederà, io sarò accanto a te. Vivere facile non è, così è per tutti anche per te, lo sai. Un bimbo tuo adesso sei, se sarai bravo anche tu ce l'hai. Guidarmi per il mondo, le mie
galleggia e se ne va. Anche senza corrente camminerà. Ma questa sera vola le sue vele sulle case, sono mille lenzuola. Nella fase 33, siamo nell'anno 2024, credo, e dopo 588, 589, non so, decreti, il nostro premier ha detto che possiamo uscire con i nostri amici da tasca, ok? Però sempre con i guanti, la mascherina, che io non ho perché sono un trasgressivone. E quindi niente ragazzi, possiamo andare al mare, al ristorante e a teatro, ragazzi! Rendetevi conto, possiamo andare a teatro! Che forza! Venite ai miei concerti! Ciao ragazzi, ciao, ciao, ciao ragazzi! Giovinezza ho navigato lungo le coste dalmate. Isolotti a fior d'onda emergevano, ove raro un uccello sostava intento a prede. Coperti d'alghe, scivolosi, al sole belli come smeraldi. Che bel pizzo, poi prendo un libro, poi da quella libreria.